Scusatemi, scusatemi, cercavo di mettere un po' in ordine, approfittavo, non dovevate aprirsi, scusatemi tanto. Questi ragazzi sono bravi, per carità, sono bravi, ma sono disordinati, prima cosa non hanno imparato l'arifmetica, secondo me dovrebbero tornare in prima elementare, perché stasera facevano vedere uno, due, tre, da loro viene fuori tre, io conto e viene fuori quattro, secondo voi sono tre o sono quattro? No, mistero, è veramente una cosa, ragazzi, ragazzi, venite qua subito, guardate, guardate, bicchieri in giro, ma non vi vergognate? Eh? Oh, se non ci fossi io, prima mi hanno fatto portare una sedia, mi hanno fatto entrare con la sedia, poi mi hanno detto no, non serve, fanno fare tutti i lavori, vabbè, vabbè, e speravo tanto, sono venuta perché cosa, quello sapete, perché io ho un sogno nel cassetto, io sogno di cantare, non mi fanno mai cantare, mi dicono sempre sta zitta, e stasera dico vabbè vengo, e dico mi faranno cantare, no, mi fanno mettere a posto la scena, vabbè, vabbè, bravi ragazzi, mi fate cantare, mi fate cantare, chiedetelo anche voi, non mi dite se no, non cantare, vogliamo sentirla cantare, mi vogliono sentire cantare, allora, dici che cosa vuoi cantare, lo faccio proprio per voi, cosa vuoi cantare, cosa ti piace? dobbiamo cantare, dove siamo adesso, che città è questa? a Torino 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 c'è un fiume a Torino? sì, la Dora ma no, la Dora, sì, c'è la Dora, sì, vabbè, sapete la geografia, ma c'è il fiume importante, il più importante d'Italia Franco Tanaro il Tanaro ma no, il Tanaro, il fiume importante che c'è a Torino, qual'è? qual'è il fiume di Torino? la Dora la Dora il Sangone no, l'altro fiume più importante, qual'è? il Po il Po, vedi? qualcuno diceva il Sangone un po' di geografia, un po' di geografia bravi, bravi, la geografia la sapete, non l'aritmetica, ma la geografia, sì proviamo? Franco, la sai la canzone del fiume? fa migliore, devi suonare in fa migliore dai, proviamo forza bucci, bucci, bucci bravo c'è chi va a lungo il Tamigi ad espandere il suo cuore c'è chi invece va a Parigi sulla Senna a far l'amore io che sono una patriota faccio quello che fa la trota fiume se l'amore fa riovò me ne vado in rival po' in rival po' si va quel po' si va quel po' si va quel po' che si può il rival po' si va quel po' po' si va quel po' si va quel po' si va quel po' Un certo Tommasino un bel divenne da me e mi disse, poverino, io l'amor non so cos'è. Gli risposi con passione, basterà una lezione, io l'amor ti insegnerò se tu vieni sui dal po'. Il rival po' po', po' po', si fa quel po', po' po'. Il rival pop, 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 si fa quel pop, pop, si fa quel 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 pop. Io le dissi con affetto a quell'angio di candor, ogni fiume c'ha il suo letto ma vi scorre l'acqua ogni ora. E perciò mia bella bionda, sarà meglio andare di sponda, lei allora non disse no, e la fece in riba al pop. In riba al pop, pop, si fa quel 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 pop. In riba al pop, si fa quel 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 pop. una nostra amica da anni tanti auguri uno, due, tre, quattro grazie grazie Margherita Fumero grazie